In questa puntata di Marche Salute parliamo ancora di mal di testa. Sono le forme più complesse di cefalea che sono curate nel centro cefalee di Ancona, che fa capo alla clinica neurologica degli ospedali riuniti di Ancona. Un centro nato nel 1990 e che ogni anno prende in cura circa 1200 pazienti. Ne parliamo con il dottor Marco Bartolini, responsabile del centro cefalea di Ancona, ma prima vediamo insieme la scheda. Il mal di testa si può suddividere in 3 categorie: cefalee primarie, le secondarie, le nevralgie craniche. Le cefalee primarie devono essere considerate come malattie vere e proprie. Nella maggior parte dei casi sono legate a scorrette abitudini di vita, a reazioni ormonali o a fattori ambientali. È la forma più comune del mal di testa e tra queste le principali sono la cefalea tensiva, la forma più comune e relativamente meno dolorosa di cefalea primaria, il cosiddetto cerchio alla testa. Il mal di testa dipende principalmente dall'involontaria e continua contrazione dei muscoli della nuca, della fronte, delle tempie, del collo e delle spalle, associata a condizioni di tensione. Può essere correlata allo stress, alla depressione, all'ansia o alla postura scorretta. Il disturbo è solitamente più comune nel sesso femminile. L'emicrania costituisce il secondo tipo più comune di cefalea primaria. Colpisce prevalentemente le donne, ma può presentarsi anche in età infantile. Il dolore è di natura pulsante, questo tende ad esordire lentamente su un solo lato della testa, coinvolgendo generalmente la regione frontale sopra l'occhio e la tempia. Di solito peggiora con il movimento. La frequenza è variabile, da pochi episodi all'anno a 2-3 attacchi alla settimana. Un attacco emicranico può durare da 4 ore a 3 giorni. Le cause sono ancora sconosciute, ma la teoria principale attesta l'origine neurovascolare del disturbo. L'emicrania può manifestarsi con o senza aura. L'aura consiste in una serie di sintomi transitori di tipo neurologico, disturbi visivi, sensoriali e della parola, che precedono e accompagnano particolari forme di emicrania. La cefalea a grappolo rappresenta la forma di cefalea primaria meno comune, ma più grave e che colpisce più frequentemente gli uomini, fumatori adulti di età superiore ai 20 anni. Le cefalee secondarie derivano da altre condizioni patologiche e in pratica rappresentano uno dei loro sintomi. Possono essere causate anche da condizioni patologiche molto gravi e, specie se si associano ad altri sintomi allarmanti, non devono essere trascurate. Le nevralgie craniche si manifestano fondamentalmente per l'infiammazione dei nervi cranici o cervicali, i quali diventano la fonte del dolore della testa. La terapia più adeguata deve essere sempre stabilita dal medico in relazione alla presenza di diversi fattori. Sono proprio le forme più complesse di cefalea, quelle di cui si occupa il centro cefalee che fa capo alla clinica neurologica degli ospedali riuniti di Ancona, nato nel 1990 e che ogni anno prende in cura circa 1200 pazienti. Dottore, abbiamo visto che quando si parla di mal di testa veramente si apre un mondo. Come avviene la diagnosi? La diagnosi si basa fondamentalmente sulla storia, sull'anamnesi, che è l'elemento assolutamente fondamentale, specialmente per le cefalee primarie, cioè quelle situazioni dove il sintomo mal di testa è la malattia. E ora, a proposito di questo, esistono ormai dei criteri internazionali codificati per i quali appunto si può dire che ad esempio l'emicrania è caratterizzata dal dolore pulsante, unilaterale, con altri sintomi accessori. Laddove invece la storia clinica è meno chiara, ovvero addirittura visitando il paziente si possono notare alcuni segni neurologici, diciamo, non normali, e allora la diagnosi a questo punto richiede la diagnostica per immagini prevalentemente, che può essere ad esempio un attacco, una risonanza, eccetera. Però il messaggio deve essere chiaro che si ricorre alla diagnosi strumentale solamente laddove l'esame obiettivo fa vedere qualche segno patologico, ovvero quando la storia clinica non è assolutamente compatibile con una delle cefalee più comuni, che sono cefalee appunto primarie, emicrania tensiva o quant'altro. Quando insorge il mal di testa, alle fasi proprio iniziali, c'è un comportamento anche semplice, fai da te, a cui si può ricorrere? Assolutamente sì, perché l'informazione che si dà subito a coloro che soffrono di mal di testa, specialmente di emicrania, che se vogliamo la forma più comune, più impegnativa, è di trattarla immediatamente. Avviene normalmente, anche se vogliamo comprensibile, il fatto che il paziente tende a rimandare, a temporeggiare. Purtroppo non è così.
La crisi emicranica per definizione è un episodio di dolore che dura dalle 4 alle 72 ore e se non viene stroncata per tempo c'è il rischio che, non avendo assunto la terapia al momento giusto, il dolore vada a protrarsi per più giorni con le conseguenze che sono facilmente immaginabili. Invece un comportamento da evitare? Diciamo che in linea di massima noi sappiamo che gli emicranici sono molto sensibili agli stimoli intensi, per cui luce, rumori, odori, e questo fa sì che spesso il paziente già spontaneamente sia portato a ritirarsi in una stanza in penombra, addirittura al buio, lontano da stimoli, più o meno disteso a letto. Poi lì si può discutere perché talvolta il dolore, per esempio il dolore emicranico, tipicamente può aumentare stando distesi. Diciamo che il paziente molto spesso impara a riconoscere quelle che possono essere le situazioni che possono ulteriormente aggravargli il mal di testa. Noi in linea di massima l'informazione che diamo sempre è quello di assumere la terapia in modo tempestivo, la terapia per il dolore, e cercare di allontanarsi per quanto possibile da stimoli intensi. Quindi la terapia, poi il percorso terapeutico in cosa consiste? Noi dobbiamo distinguere due aspetti diversi. La terapia dell'attacco, quindi insorta la crisi, e anche lì abbiamo farmaci specifici a seconda del tipo di mal di testa. Ma ancora più importante è la terapia di protezione, quella si chiama la profilassi. La terapia di protezione si propone quando le crisi cominciano a diventare frequenti. Per convenzione internazionale si è stabilito, nel caso ad esempio delle emicranie, che se si supera i 3-4 attacchi al mese si deve fare una terapia di protezione. Esistono tanti tipi di terapie, sia terapie strettamente farmacologiche, sia terapie fatte anche con prodotti più naturali, come possa essere il magnesio o altri prodotti, diciamo, cosiddetta nutraceutica. E in ogni caso la terapia deve essere sempre chiaramente mirata su ogni singolo paziente, cioè noi abbiamo degli schemi di riferimento, ma tutto deve essere adattato alle caratteristiche del singolo paziente. Quindi un paziente che ha una frequenza critica elevata deve innanzitutto porsi il problema di avere una terapia che faccia in modo che abbia meno crisi possibili, che siano meno aggressive possibili, e poi una terapia dell'attacco che sia adeguata, perché molti dei farmaci abitualmente utilizzati anche in modo più o meno disinvolto, cosiddetti prodotti da banco, in realtà non solo non sono efficaci, ma in alcuni casi addirittura favoriscono la cronicizzazione del mal di testa stesso. Esistono dei fattori che influiscono, tipo il clima, l'alimentazione? Sì, noi potremmo dire che se rimaniamo nel campo dell'emicrania, che è la forma diciamo, più comune, più aggressiva, noi sappiamo che l'emicrania viene sicuramente influenzata da almeno 3 ordini di fattori. Innanzitutto le variazioni ormonali, questo chiaramente fa riferimento al genere femminile, per cui si va da quello che può accadere ogni mese per effetto del normale ciclo ovarico mestruale, anche a quello che accade per effetto delle gravidanze, che spesso possono modificare o addirittura annullare il mal di testa, fino ad arrivare alla menopausa, che spesso rappresenta un po' il termine del cammino dell'emicranico. Quindi i fattori ormonali al primo posto. Al secondo posto dobbiamo mettere i fattori climatici. È noto che i cambi di stagione negli emicranici possono produrre sicuramente un incremento delle crisi. E poi un terzo fattore, i fattori contestuali, quindi tipo dormire di meno o anche dormire di più, un periodo maggiormente stressante. Tutti questi fattori possono favorire il mal di testa, però il concetto è che sono fattori favorenti, cioè agiscono su un terreno che comunque è già predisposto. Sono soggetti, coloro che soffrono di cefalee primarie, quindi cefalea come malattia, non come sintomo di altre malattie, sono soggetti che sono, diciamo, geneticamente predisposti a questa condizione. Qual è l'attività che porta avanti il centro delle cefalee? Un centro cefalee, per essere definito tale, innanzitutto deve essere censito dall'agenzia che si occupa appunto della qualifica dei singoli centri, delle singole attività. Un centro cefalee sostanzialmente si occupa di 3 cose. Innanzitutto ovviamente la parte clinica assistenziale, quindi curare le persone. Poi deve fare anche attività di formazione, e quello che noi facciamo chiaramente con i colleghi medici in formazione specialistica neurologica, e poi deve fare anche attività di ricerca. Fondamentalmente un centro cefalee ha come compito quello di cercare di agire sulle forme chiaramente più complicate del mal di testa. Questa è anche la ragione per la quale per anni abbiamo sempre avuto molti incontri con i colleghi della medicina generale, in modo tale che questi possano avere già i primi elementi per fare un primo screening della popolazione, perché poi dal punto di vista epidemiologico non dobbiamo dimenticarci che parliamo di un problema che interessa dal 12 al 14% della popolazione, quindi si parla di milioni di persone che devono essere naturalmente gestite, screenate e poi via via avviate a centri sempre più qualificati.